La mala ci perseguita senza posa e supra molusta lo pescato. Stelaci ci von rovenari, ma l'erba su ne non vonno sciavagliari. Non vidi tu che sono vili e c'ade tu. Ricchezza, sta vita nostra intera trascurata, pistinsi di secani scillerati. Renzo continua a mordere il freno. Ma la spina. E il morso bisogna metterci a quel poleggio e riportarlo sulla vecchia strada. Ma va a testa dura. C'hai stato tante volte a Porto per parlarci, ma è stato sempre inutile. E tu hai paura di sporcarti le scarpe. Grazie. Dove ne c'è? Veneca, che facci pensi? Veneca, un po' sangue intero. Assettate qua. Non ci bastò stanotte, don Mimì? Tu sai che a me non mi basta mai, sangue mio. Complimenti, Vincenzo. Bravo, bravo per davvero. E ciò che scendete là basso. Oh, io questo due fanno 10, ah! Ancora lo farei sicciare. No. Alla sto ponte. Ancora. Attento così, aspetta. Attento a coda. Aspetta, la pigliamo in campo. Attento, non sbattere. Renzo, voglio essere contento, quando sogno contento io è contento tutto l'equipaggio, giusto? La barca è come una casa, quando è contento capo famiglia sono contento pure i figli, è proprio giusto. Senti, Renzo, oggi è neo buono. Penso che potremo anche rientrare, l'equipaggio se lo merita per davvero. Dove, brother? Che fate, una magasa? Finalmente una volta ti stancaste prima di mia. No, Teco, non è così.
Ti dico sinceramente che anche altre volte mi sono stancato prima io di voi. La verità è che per armare una buona feluca ci vogliono molte soldi. E io cerco di racimolarli in fretta, perché mi voglio levare dalle spalle le cambiale che mi mangiano via. Renzo, avevi ragione. In rata si portano via metà del guadagno. E due pescatori che vuole sopravvivere se ne va andare lontano. E per poterlo fare si va a liberare due capestro dei cambiali. Ma a te che ti interessa? Tu non vedo l'ora da brancare la sposina. Eh no, Renzo. In queste cose bisogna osservare certe regole. Prima di tutto la forma. Usa del sazio zacchete! Figlio! Beato tu che ancora lo può fare! Ma che è tu, non mi sono resa più! Certo, sanno le! Certo che se ne avesse andare sembra così, potessimo stare tranquilli tutto l'inverno. E noi speriamo. Sta arrivando Renzo. E pure lo sotano. Picciotto, per oggi ve ne potete dire a casa. Salutiamo. Beveremo domani. Oggi tutto il pescato lo compro io. No, Malaspina, non insistere. Questo pescato lo vendo come al solito a compare una cola. Levato vento mezzo. Tu sei che sei un vero uomo, Renzo.